Ebbene sì, partirò ai piedi del vulcano e arriverò fino in cima Per Sasha quest'oggi una nuova sfida Si può partire, non è facile E oggi ci sarà lui ad accompagnarci come guida Abbiamo fatto un chilometro, poco più, in mezz'ora Stiamo correndo sul posto Che figata, è finita la salita con la ripida? Una pugnalata al cuore E con te siamo sul pianeta delle scimmie Ci siamo, ci siamo, ci siamo, ci siamo, ci siamo Sono ancora 800 metri di dislivello Però ci siamo Perché stai mangiando la neve? Non buona Manca un chilometro e mezzo, tutto in salita Veramente una figata raga Grazie Faticosissimo raga Ci siamo Oh mio Dio Incredibile Ma che cazzo Etna conquistata Si si, reggono, reggono Se potete la initraga Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti